www.mesmerism.info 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 Gancho, sinistro, scuola il giocino, montagna sinistro, destro, gancho, destro, facciamo veloci, up, up, la cavola, up, il resto, grazie. Primo colpo, sinistro, impaccio, up, poi faccio sinistro, all'estolo, faccio veloci, up, tiro, destro, scuola, destro, fuori, up, bravo, ok, sinistro al viso con il spostamento della camera sinistra in una mano, poi ritorno, destro, up, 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 tira, Ok, vai!